una sera nebbia vento mi pensai solo io e il buio né donne e quella che sola poteva donarmi senza prendere che altro silenzio era già senza viso come ogni cosa che è morta e non si può ricomporre lontana la casa ogni casa che ha lumi di veglia e spole che picchiano all'alba quadrelli di rozzi di nelli da allora ascolto canzoni di ultima volta qualcuno è tornato è partito distratto lasciandomi occhi di bimbi stranieri alberi morti su prode di strade che non me dato da mare ognuno sta solo sul cuor della terra trafitto da un raggio di sole ed è subito sera